Pace, shalom di Gesù Cristo, buongiorno. Leggiamo il libro di Atti degli Apostoli. Leggiamo oggi la seconda parte, capítulo 8. Leggete a casa, è meraviglioso conoscere le dottrine degli Apostoli di Gesù Cristo. Amen, amen. Queste dottrine qui sono veramente, in questa possiamo veramente fidare. I servitori di Gesù Cristo, gli Apostoli. Andiamo avanti. Dio sia benedetto. Pietro stava a Samaria predicando il battesimo nello Spirito Santo. Ci sono molte chiese che non predicano più il battesimo dello Spirito Santo. Ci sono alcuni che neanche credono che c'è il battesimo dello Spirito Santo. Ma Pietro aveva il dono meraviglioso. Pietro e tutti gli apostoli avevano dei doni meravigliosi. Tutti i doni di Dio. E c'era quelli Simeone, lascia vedere qui come sta scritto. Poi appare qui il nome di lui. Simone, è Simone. C'era il Simone, anche Pietro era Simone, ma Pietro ha ricevuto il nome di Pietro, dato da Gesù. E questo Simone era un magico e pensava che i doni di Dio è magica, ma non è. Non confondere le cose di Dio eterno con quelle che si fa nel mondo. E qui sta scritto così, perché a quelle Simone aveva dei soldi perché faceva magia, ingannava il popolo, e poi quando ha visto che gli apostoli avevano il dono di Dio, e lui offre soldi per comprare il dono di Dio. Ma guarda cosa Pietro ha detto. Ma Pietro gli rispose: il tuo denaro vada con te in perdizione, perché hai osato pensare di acquistare con denaro il dono di Dio. Il dono di Dio non si compra, non si vende. Va alla perdizione. Così gli apostoli hanno detto: va alla perdizione chi pensa di comprare il dono di Dio e anche chi pensa in vendere. I falsi profeti vendono il dono di Dio. Andiamo avanti. Non vi è parte né sorte alcuna per te in questa cosa, perché il tuo cuore non è retto davanti a Dio. La Chiesa di Gesù è una cosa seria.
Hoje está um pouco estranha a chiesa de Jesus. É como aquela última chiesa do Apocalipse, a sétima chiesa do Apocalipse. Está estranha, mas naquela época era muito séria. Gli apóstolos veramente parlava la verità, senza paura. E Pietro ha detto a quelli Simone, e dito, e anche ha detto, pentiti, dunque di questa tua iniquità e prega il Signore che ti sia perdonato questo pensiero. Se tu conosci qualcuno che vende il dono di Dio, va via di questo, perché questa persona deve avvertirsi. Andiamo a leggere. Ti vedo infatti che uso infiele amaro in lacci di iniquità. Guarda cosa Pietro ha detto a Simone. Forse hoje qualcuno dice, não, lascia stare, poverino. No, se predica così, sta ingannando le persone. Perché dopo Pietro ha parlato molto serio con quell'uomo, cosa è successo? Rispose Simone, pregate voi per me, il Signore, perché non mi accada nulla ciò che avete detto. E lui ha avuto paura, e lui ha capito che doveva cambiare il pensiero e ha chiesto anche preghiera. Ma perché? Perché Pietro ha predicato la verità senza paura. Esse poi, dopo aver testemunhato e annunciato la parola di Dio, ritornavano a Gerusalemme e evangelizzavano molti villaggi della Samaria. Amém, glória a Dio. Era maravilhoso, maravilhoso la predicazione del Vangelo di Gesù in quell'epoca. E poi ora inizia un altro percorso per Filippo. Ora prima Filippo predicava a Samaria, ora Filippo va versus Gaza. E quell'epoca c'era degli angeli che parlava con le persone di Gesù. C'era lo Spirito Santo che ci portava da un'altra parte. Quell'epoca era soprannaturale, era meraviglioso. Um angelo del Signore parlò intanto a Filippo. Alzati e vá verso il mezzogiorno sulla strada che discende da Gerusalemme a Gaza. Essa é deserta. Ele se alçou e se mise em caminho, quando ecco um etíope,
um eunuco, funcionário de Candace, regina de Etiópia, sovrintendente a tutti i suoi tesori, venuto per il culto a Gerusalemme. Amém. Glória a Deus. Legge tutti i libri degli apostoli, è meraviglioso. Ensina, se tu conosci un pastore, un missionário, ensina i libri degli apostoli in chiesa. Oggi non si predica più il Vangelo, le opere degli apostoli non si predicano più in chiesa. Ognuno ha un pensiero diverso, ha una predicazione di testa, ma dobbiamo predicare quello che sta scritto nel nome di Gesù, e non è appena un versetto biblico, è tutto il testo, tutti i capitoli. Se ne rinnovava seduto sul suo carro da viaggio, leggendo il profeta Isaia. Amen. Quell'uomo lì, l'eunuco della regina d'Etiopia, era un uomo che aveva dei beni, perché si portava con una macchina, non macchina come questa, no, di questa epoca, perché non c'era, ma una macchina, forse c'era dei bui che portava, o cavallo, non lo so. Ma andiamo a leggere. Quell'uomo è andato da Gerusalemme, quell'uomo cercava a Dio di Israele, quell'uomo eunuco dell'Etiopia, e quando ritornava a casa, forse ha comprato lì un libro di Isaia, e poi ritornava a casa leggendo, perché Dio fa tutto del modo giusto, perfetto. Niente per caso, niente per caso. E cosa lui leggeva? Il passo che parlava di Gesù nel libro di Isaia. Disse allora lo Spirito a Filippo, lo Spirito di Dio: va avanti e raggiungi quel carro. Filippo corse innanzi e, udito che leggeva il profeta Isaia, gli disse: capisci quello che stai leggendo? Quelli riposi. E come lo potrei, e come potrei capire se nessuno mi istruisce? E invitou Filippo a salire e a sedere accanto a lui. Il passo della scrittura che stava leggendo era questo. Come una pecora fu condotto al macello, e come come un anello, senza voce
e nasce aqui lotosa, così egli non apre la sua bocca. Questo è Gesù quando è andato in croce. Nella sua umiliazione il giudizio gli è stato negato, ma la sua posterità chi potrà mai descreverla, poiché è stata recisa dalla terra la sua vita. E rivoltosi a Filippo, l'eunuco dice: ti prego, di quale persona il profeta dice questo? Di se stesso o di qualcun altro? Filippo, prendendo a parlare e partendo da quel passo della scrittura, gli annunciò la buona novella di Gesù. Per molto tempo non c'era la nuova alleanza scritta. La Chiesa ha cominciato con la predicazione di testa di quello che Gesù aveva fatto e anche leggeva il Vecchio Testamento, dove c'era il testo che parlava di Gesù Cristo. E quelli che aveva conoscenza, perché i primi apostoli conoscevano il Vecchio Testamento e loro predicavano di testa, perché non era tutti che avevano una Bibbia, neanche ebraica, in mano. Eunuco aveva un libro di Isaia, perché lui aveva soldi, ha comprato quando è andato da Gerusalemme. Ma molto non aveva. Non era come oggi, che ogni posto che si va c'è una Bibbia. Non era così. Non paragonare quell'epoca con questa di oggi. Mio Dio, aiutaci. Oggi è dove si va c'è la Bibbia, ma le persone non obbediscono. Andiamo a leggere. Proseguendo lungo la strada, giunsero a un luogo dove c'era acqua. E l'eunuco disse: ecco qui c'è acqua. Che cosa mi impedisce di essere battezzato? Fece fermare il carro e discesero tutti e due nell'acqua. Filippo, l'eunuco, e egli lo battezzò. Quando furono usciti dall'acqua, lo Spirito del Signore rapì Filippo e l'eunuco non lo vide più e proseguì pieno di gioia il suo cammino. Amen. Glória a Dio, aleluia. Quanto a Filippo, si trovò di Azoto e proseguendo predicava il Vangelo a tutte le città finché giunse a Cesarea. Amen. Cesarea, vicino il Mar della Galilea, il mare che in verità non è un mare di verità, è un grande lago.
E così finiamo qui la lettura di Atti degli Apostoli 8, la finale. Leggete a casa, predicate il vero Vangelo di Gesù. Fa come era gli apostoli. Guarda come loro predicavano il Vangelo, come Filippo predicava, Pietro, Giovanni, l'apostolo Paolo che è il nostro apostolo, l'apostolo dei gentili. Guarda com'era che lui predicava, loro predicavano. Era meraviglioso, ma oggi le persone disprezzano. Oggi i credenti stanno andando indietro, cerca religione e abbandona il vero Vangelo di Gesù. Io vi lascio qui nella pace del Signore. Che Dio vi benedica nel nome di Gesù. Che Dio vi benedica con la pace, con la salute, con la prosperità in nome di Gesù. Ti dê la pace. E cercate Gesù, leggete la nuova alianza, perché tu non sia inganato. Pace, alla prossima. Shalom, shalom.